Musica Volevo solo essere più affamato in questa merda Lo youtuber più famoso che sia nato sulla terra E finchè non mi mettono in prima pagina entro una serie tv Per questi ritardati non c'è competizione Questo è il mio stupido sogno So che oggi mando una fetta di pollo Per variare porca puttana per andarmene senza ritorno Se gli omaggio non ti rispondo non ho niente da dire Puoi soltanto al solito non solo se mi guardo intorno Vuoi un pozzo di panino? Mi prendo solo un morso Sono affatto più generoso Buona cucina Niente problemi Solo la mia voglia ossessiva Che a 10 anni mi ha portato a caricare il tuo primo video nella mischia La mia vita era come un turno Nei 100 iscritti mi toccano la vista L'atticotale difficoltà Nei comunicare con gli altri Ho sempre saputo di essere il più bravo tra i miei compagni Posso mettere un video su YouTube E scrivole alla spanza Aspettare un iscritto che mi arrivasse Che mi aspettasse E poi Boom! Ho scoperto ma c'è scelto Ho sbavato il mio primo contest Non c'è niente che può fermarmi a cucinare Sono il più forte Ringrazio i graffi Ringrazio i bastiani Ringrazio i barbieri Di salire niente Mi ha portato il vento in amici Niente di rimbassare al tempo Poi le posate La ciotola La scuola Alberghiero Si mangiano tutte E teniamo sotto tiro Era che sai tutto di me Sai che mi mangio anche sul brodo Cucina qualcosa che gli altri non sanno O metti quella nasagna nel forno Finché ascolti sta canzone Finché sei nel mio canale Metti un bel like Sarà sudore e sangue Non per più fermarmi Nel mio canale è troppo grande Io faccio di robelle Tu vendi le bevande Grazie